Marco Volpato, è sempre bello vincere un derby, però questa sera ha anche una valenza importantissima. Allora, è sempre bello vincere, è sempre ancora di più un derby fuori casa e una partita importantissima come questa perché ci consente di mantenere il sesto posto, mi sembra, in classifica, quindi siamo veramente al settimo cielo. Per quanto mi riguarda, stamattina io ho avuto qualche problema, c'era qualcun altro che aveva qualche altro acciacco, quindi abbiamo stati attenti tutti quanti per riuscire ad arrivare al top a questa partita. Beh, merito anche, lo diciamo, dello staff medico e dei fisioterapisti, no? Era qui che volevo arrivare, che volevo fare un complimento anche a loro, no scherzo, un grazie ai nostri fisio, al nostro staff che ci permettono di scendere in campo perché siamo tutti vecchi e rotti. A parte gli scherzi, tornando al match, cos'è che è stata secondo te la chiave del match questa sera? Rispetto all'annata contro di loro abbiamo giocato un'altra pallavolo, abbiamo limato le nostre imperfezioni, siamo entrati in campo con una carica micidiale, sapevamo che potevamo farcela perché contro Perugia abbiamo giocato una partita stratosferica, secondo me anche se ne abbiamo perso. Giocando così è difficile per tutti. Sembra che dalla gara con Perugia adesso avete ritrovato quel ritmo che era stato un po' spezzato dopo il mese di sosta. Sì, è sempre difficile mantenere questo livello, basta una pausa per perdere, un equilibrio molto delicato che è facile perdere. Invece noi dobbiamo mantenerlo, è un periodo che stiamo giocando spesso, adesso già domenica abbiamo di nuovo Trento che è un'altra partita importante, abbiamo poco tempo per recuperare, dovremmo essere bravi a farlo.